Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Buonasera amici sportivi e ben ritrovati a tempi supplementari. Dopo la sosta di giovedì scorso ritorna appunto il format settimanale del giovedì su Teleeuropa Network in Calabria e Sicilia. Questa è una puntata, lo dico subito, insomma, che noi tutti vorremmo fare a fine stagione, perché soprattutto in Serie B possiamo proclamare la salvezza del Cosenza anche aritmetica e il Crotone quella invece virtuale, grazie al successo casalingo all'uscita contro il Benevento, che allontana di fatto gli spettri in casa pitagorica. Ed allora di questo e di tanto altro parleremo anche nella seconda parte di Serie C, con l'ultima giornata domenica prossima, e poi sarà tempo di playoff che vedranno protagonista, speriamo, 3 formazioni calabresi. Ed allora buonasera e ben ritrovato ad Attilio Malena. Buonasera a tutti anche da parte mia, tanti argomenti come di consueto, quindi anche questa sera ci divertiremo, promesso. Assolutamente, tempi supplementari, non lascia ma raddoppia, e lo fa anche sotto il profilo dell'estetica, perché insomma da questa sera sarà con noi una splendida figura femminile che ci accompagnerà fino a fine stagione. Da allora ben trovata alla splendida Paola Palmieri. Buonasera a tutti, sono contenta di essere qui con voi e di far parte di questa esperienza. E con noi ovviamente ti divertirai, ne sono sicuro di questo, Paola. Insomma, è sicuramente un modo per ampliare la tua capacità, insomma, tu che vieni nel campo della moda, insomma, non ti faccio alzare subito, perché sennò la gente dice ma quanto sei alta. Sicuramente sei dal punto di vista estetico straordinaria. Passo subito a presentarvi gli ospiti di grande livello anche questa sera, perché uno dei due lo considero sicuramente il presidente per antonomasia nel calcio calabrese, ma ormai una realtà nel panorama nazionale. Ritorna a tempi supplementari il presidente del Rende, Fabio Coscarella. Grazie, buonasera a tutti voi e grazie per le belle parole. E lo avete già intravisto nelle immagini, e insieme a lui c'è il decano degli allenatori calabresi, mister Elio Ferrante. Ad ampio respiro. Buonasera a tutti, grazie dell'invito. E dovremmo avere già al telefono la sorpresa importante in trasmissione, il presidente della Lega di Serie C, Francesco Ghirelli. Buonasera Presidente. Buonasera. Ecco Presidente, insomma, abbiamo un po' stravolto la scaletta, ma lo facciamo molto volentieri per averla in trasmissione, per parlare in questa prima parte di Serie C. Presidente, a 90 minuti dal termine dei campionati regolamentari, diciamo, della regular season, che bilancio tracciamo, Presidente, di una stagione difficile, ma che con insomma, il suo avvento pare si stia insomma, indirizzando verso la strada giusta? Ma diciamo anche con l'avvento di Gabriele Gravina, presidente FIGC, che praticamente è quello che poi deve sobbarcarsi l'onere delle regole. Però mi sembra che si sta andando avanti. La stagione è stata una stagione difficile, però portiamo a casa comunque 4, invece che 4 o 5 promozioni, non è poco. Playoff avranno al termine 2 promozioni in Serie B e una diminuzione delle retrocessioni da 9 a 5. Poi vedremo con i club virtuosi se riusciamo a recuperare qualcun altro. Mi sembra che ci abbiamo a un playoff veramente importante. Al di là insomma, delle difficoltà, il format così come è strutturato, Presidente, la convince, o c'è da apportare qualche modifica per renderlo ancora più affascinante? Per renderlo più affascinante abbiamo introdotto questa rivoluzione dal punto di vista delle liste nell'ultima assemblea, e
provato a diventare veramente il calcio della formazione dei giovani calciatori, allenatori ed altro. E l'altra cosa è che dobbiamo trovare ulteriori risorse sia da parte nostra che dall'esterno attraverso provvedimenti di fiscalizzazione eccetera, in modo tale che si sostenga il processo di trasformazione di questo bellissimo il calcio dei comuni d'Italia. Prima di continuare con le altre domande, Presidente, la faccio salutare dal Presidente del Rende che è con noi in studio, Fabio Coscarella, che lei conosce molto bene e che ci rappresenta su scala nazionale alla grande, perché io lo considero appunto uno di quei pochi Presidenti che riesce a fare calcio con grande serietà e grande qualità. Presidente, io però lo saluto prima io, lo saluto prima io, perché è un dovere, un onore farlo con Fabio. Beh, lui non è solo il rappresentante del calcio della Calabria, è il rappresentante moderno del calcio italiano, perché nel momento in cui ragiona come sta facendo con l'università e ragiona dal punto di vista di strutture, non solo strutture di impiantistica con le quali vuol realizzare un passaggio in avanti, ma quali strutture immateriali di formazione si mettono al servizio del calcio, e l'idea moderna è quella che ci farà recuperare il ritardo con gli altri paesi. Prego Presidente. Grazie Presidente, è la linea che abbiamo tracciato tutti insieme, quella di renderci protagonisti di un percorso nuovo e di essere sul territorio un punto di riferimento. È quello che lei ha sempre detto e dal primo momento ha battuto i pugni. Ma perché ci diamo del lei ora? Va bene Francesco. In forma istituzionale, giustamente. Sì, è quello che ci siamo detti da sempre, che tu hai sostenuto e che dobbiamo fare, quindi siamo convintissimi di continuare su questa strada e già i risultati iniziano a vedersi. Continuiamo ad avere un sostegno da parte dell'esterno e questi playoff sanciranno il fatto di essere ritornati ad un calcio piacevole, gradevole, quello che i bambini devono vedere come punto di arrivo per loro, e quindi per noi è un momento importante e so quanto stai spendendoti per raggiungere tutto questo, e quindi ti ringraziamo. A proposito di obiettivi, Presidente, le chiedo, rimanendo ovviamente in territorio calabrese, no, quanto la soddisfa l'essere riuscito come Presidente a recuperare una piazza importante come Reggio Calabria, che in appena 5 partite ha fatto oltre 60.000 spettatori, grazie all'intervento del Presidente Gallo, che è riuscito in extremis a salvare un club blasonato, un club dal tracciato storico notevole. La regina è la storia del calcio italiano e quindi dopo l'esperienza di Mimmo Praticò, che ha profuso oltre il dovuto, mettendo in discussione anche la propria famiglia e quindi gli va reso merito, logicamente adesso ci si augura traguardi importanti. Però io ritengo che Rende, il Catanzaro e tutte le altre società che si stanno muovendo e che stanno muovendosi in questa direzione hanno cambiato il segno complessivo del calcio calabrese. Attilio. Mi tocca fare un po' il cattivo, Presidente, ma come si può, chiaramente a lei in questo caso si può imputare veramente ben poco, non riguarda la sua gestione ma sono problemi che la Serie C si porta dietro da un po' di tempo, ma come si può non ritrovarsi ogni estate a commentare casi come Matera, come Pro Piacenza, che poi, ahimè, purtroppo si corre il rischio di falsare dei campionati? Allora, tanto per iniziare, Matera e Pro Piacenza si potevano, a regole invariate che potevano non succedere, bisognava metterle fuori all'inizio del campionato come si era chiesto, quindi la responsabilità è di chi lo ha fatto e si porta a questa. Dopodiché quell'esperienza ci ha portato a mettere in campo una serie di regole che spero, mi auguro, ritengo anzi, che renda più difficile ai banditi riuscire a determinare degli elementi negativi nel campionato.
Presidente, in conclusione allora noi ci auguriamo di risentirci magari per il 16-17 di giugno, perché vorrà dire che una formazione calabrese sarà impegnata nel ritorno delle semifinali che potranno dire promozione in Serie B. Grazie per essere intervenuto, Presidente. Grazie a voi. Ciao Fabio. Buona serata, ciao Francesco. Insomma, Presidente, abbiamo fatto una piccola sorpresa stravolgendo un po' la scaletta, però era doveroso, insomma il Presidente stava entrando in un impegno importante e non poteva insomma posticiparlo, è il segnale insomma che il rende, ma soprattutto Fabio Coscarella come Presidente ha lavorato bene in questi anni, e il riconoscimento insomma nel ruolo che adesso insomma rivesti su scala nazionale è la chiave, no? Io ringrazio di tutte queste belle parole, di questi complimenti. Adesso aspetto Candid Camera dietro, magari scherzi a parte, no? Perché veramente sono stato riempito di complimenti e mi fa piacere, perché vuol dire che tutto quello che si sta facendo con grande professionalità ed entusiasmo. Anche l'ultimo impegno che il Presidente Gravina ha voluto affidarmi come responsabile della Lega Pro nel settore tecnico FIGC è una cosa che mi ha veramente riempito di gioia, anche perché si vede finalmente un consiglio direttivo molto attivo, pimpante e con tante nuove soluzioni da portare avanti, c'è molta determinazione, quindi veramente c'è il cambio di passo che tutti quanti ci aspettavamo. Questo cambio di passo lo andremo ad analizzare nella seconda parte, quando parleremo ampiamente di Rende, nella speranza insomma che domenica i risultati dal campo, soprattutto di Bisceglie, ci diano insomma ottime notizie. Vorrebbe dire insomma entrare per il secondo anno consecutivo nella griglia playoff, il che sarebbe davvero di una importanza enorme e spesso sottovalutata rispetto a un lavoro straordinario in un piccolo centro. Ricordiamo, insomma, ottenere questi risultati diventa davvero di strategica importanza. Attilio, però ritorniamo in quello che è la scaletta della trasmissione. A Cosenza è festa per un pareggio quasi annunciato, no? Fra Cosenza e Venezia, ma con uno spettacolo straordinario fuori dal terreno di gioco, dove il Salmito Marulla ha ancora una volta dimostrato davvero grande entusiasmo, tributando il giusto e doveroso supporto e apporto alla formazione rossoblù, con un gol fenomenale di Giuseppe Tutino, che ha chiuso il capitolo aritmeticamente parlando della salvezza con un gol veramente da cineteca. Sì, un'opera d'arte a cui apporre solamente la firma d'autore, perché di opera d'arte si tratta. Il presidente Guarascio ieri si è soffermato sostenendo come sia il secondo miracolo calcistico, ma il presidente ci insegna come nel calcio i miracoli in realtà non esistono, ed è tutto frutto di programmazione, è tutto frutto di un lavoro certosino e di un'unità di intenti che dalla prima partita a Cosenza da subito si è respirata. L'importanza di Piero Braia penso sia sotto gli occhi di tutti, non è solamente un tecnico per il Cosenza, ha fatto da padre a questi ragazzi, riuscendone a trarre il meglio sotto ogni punto di vista. Il Cosenza è ricco, zeppo di uomini mercato che poi ci terranno incollati agli smartphone per tutta l'estate. Il gol straordinario di Tutino di ieri, lo stesso Palmiero, Dermaco, oggetto del desiderio di diverse formazioni in Serie A. È stato un campionato in cui il Cosenza non ha mai, e dico mai, sofferto, ha sempre imposto i suoi giochi nonostante le difficoltà e nonostante sia una neopromossa. Venendo alla gara di ieri, per il Venezia aveva un'importanza straordinaria, non perdere voleva dire veramente tanto. Nonostante questo il Cosenza ha avuto il predominio per larga parte del gioco, ma alla fine ha ottenuto un pareggio che poi, per quanto visto nei 90 minuti, ci può stare. Ma ripeto ancora una volta, è l'ennesimo capolavoro, è l'ennesima firma di una società che con la politica dei piccoli passi da qui a poco secondo me diventerà una delle grandi protagoniste di questa cadetteria. Mister Ferrante, un capolavoro tecnico quello di Piero Braia, che lei conosce molto bene, però
le voglio chiedere, la svolta anche dal punto di vista tattico e tecnico è arrivata soprattutto quando alla corte di Piero Braglia sono arrivati i vari Sciaudone, Embalo, che hanno dato qualcosa in più, soprattutto in termini di velocità, in termini di corsa, in termini anche di esperienza. Ma dobbiamo dire, partire un pochettino, andare a ritroso. C'è una squadra che vince i playoff e fa un campionato come quello dell'anno scorso, c'è una squadra che in categoria superiore è una squadra di centro classifica. C'è l'ambientamento sia in negativo che in positivo, come Crotone in Serie B e poi Serie A ha avuto i problemi e adesso c'è in Serie B e quindi adesso dimostra di essere la squadra di alta classifica, e quindi il Cosenza con questi acquisti diciamo che ha qui ad assestare quello che è il passo della categoria, perché il problema è quello che spesso sia i dirigenti sia il pubblico vuole subito la squadra che vinca, ma c'è un ambientamento dal punto di vista fisiologico, tattico, ambientale che molte volte nella coesione del gruppo che viene nel tempo è determinata da questi fattori qua, quindi di conseguenza la coesione che poi porta anche al ritmo, alla tattica, alla tecnica diciamo particolare è dettata da questi processi. Io ieri dico bravo a Tutino che è un gesto tecnico molto bello, però bravissimo Palmiro che ha dato un passaggio da alto livello, è stato veramente bravo, là si vede che c'è proprio la fantasia della mezzala che è di categoria superiore e dà dei ritmi. Diciamo che con Palmiro, da quando l'ha inserito Braglia, è cambiato il tutto a livello proprio di ritmo. Se noi poi andiamo a vedere i numeri ci dicono che il Cosenza a livello difensivo è una delle migliori società, è la quarta, la quinta, in attacco non c'è, quindi vuol dire che c'è un buon centrocampo, una buona difesa, un attacco che purtroppo non è stato molto prolifero per mille motivazioni, che vedendo dall'esterno ognuno poi come allenatore giudica certi processi, perché spesso il modulo, come diceva prima lui, è soltanto una parte teorica del calcio, perché spesso escono fuori delle situazioni come sistema di gioco, l'amore del sistema, che è il caso che te li dà, perché c'è un giocatore particolare che dà dei tempi, bisogna saperlo mettere, quindi il 4-4-2, il 4-3-3 che spesso noi andiamo lì e diventa ormai oggetto di discussione del giornalista di turno, dell'allenatore di turno, non considerando che nel calcio ci sono i sistemi, dal modo si passa al sistema, il sistema poi ti dà dei tempi da lavorarci, ti dà delle situazioni diciamo tattiche che poi ti portano al successo. Quindi il Cosenza ha trovato un assetto per più motivazioni, però dobbiamo tenere presente che il Rende di Trocine già aveva un'impostazione, il Rende di Modesto ha continuato su quel tipo di mentalità e di impostazione, certo qualche cambiamento c'è stato, per esempio parlando del Rende, Gigliotti per esempio ha determinato secondo me uno spostamento in negativo, nonostante ormai lui era un giocatore diciamo da tanto tempo lì, però è un giocatore di livello che dava dei tempi diversi alla squadra così come Palmiro. Dal punto di vista invece gestionale, Presidente, la coinvolgo sul miracolo Cosenza per questa salvezza. Ad inizio stagione rimproveravano a Guarascio la mancanza di una figura all'interno della società, ovvero del direttore generale. Siamo insomma al 2 di maggio, ha avuto ragione il Presidente che nonostante non ci sia o non ci fosse questa figura professionale all'interno della società, il risultato è stato ugualmente raggiunto. Ma vanno fatti solamente i complimenti al Cosenza Calcio. Io più riprese in più trasmissioni ho detto di stare sereni perché c'era una squadra viva. C'è stata una fase di ambientamento, ma come è logico che sia, chi non fa non sbaglia, quindi chi ci mette la faccia, chi fa, chi dimostra di avere e di dare passione ad una città, poi i risultati quando si lavora con serietà e con professionalità i risultati vengono sempre. C'è da ribadire il fatto che il mercato di gennaio è stato favoloso per il Cosenza e ha dimostrato che c'è anche competenza tecnica importante. Si parlava di Bittante, si parlava di Sciaudone, sono calciatori di Embalo, calciatori che hanno dato a Braglia quell'ossigeno per stare sereni e arrivare in scioltezza ad una salvezza che, ripeto, si parla di miracolo, ma
Cosenza merita questo e altro. Cosenza, il capolavoro che ha fatto, parliamo di capolavoro che ha fatto Braglia a mantenere una piazza così viva, sempre pronta a stare accanto in ogni circostanza, penso che sia un capolavoro che potrà fare solamente una persona con grandissima esperienza come lui. E ci tenevo a dire una cosa che veramente mi ha fatto tanta emozione, per quanto chiaramente non è per il discorso del rende non è un fattore positivo. Io domenica giravo per la città, sono andata con i bambini a fare una passeggiata e ho rivisto situazioni dell'88, dell'89, cioè in tutte le fermate dei pullman c'erano bambini, papà e mamme pronti a aspettare il pullman per andare allo stadio, signore anziane con la sciarpa al Cosenza andare allo stadio. Questo cosa significa? Che Cosenza è pronta per qualcosa di importante. Cosenza è una pentola a pressione di entusiasmo, di passione e merita questa professionalità e questo impegno che stanno mettendo i dirigenti del Cosenza. Queste parole sono straordinarie del Presidente Fabio Coscarella. Guarda, Presidente, veramente ho i brividi, ma ho i brividi perché, come dici tu, la piazza di Cosenza, soprattutto in questo biennio, ma anche nei 5, 6, 7 anni precedenti, dove ha sofferto in maniera incredibile più volte anche i fallimenti, ha ritrovato l'entusiasmo di cui insomma... Noi abbiamo un obbligo, noi che stiamo al vertice di società calcistiche professionistiche. Noi abbiamo l'obbligo di dare emozioni alla nostra gente, ai nostri tifosi e quando sono queste emozioni positive, con bambini, con le facce allegre, spensierate, gli occhi che brillano di gioia, ho provato emozione, anche se qualcuno può dire ma il Cosenza non interessa, oramai l'area urbana e vedere i bambini con... A proposito di bambini, dopo più avanti Presidente parleremo dei tuoi bambini che hanno quell'aria e ce l'hanno perché il rende, perché il Presidente, perché la società ha voluto fortemente un settore giovanile che fosse una famiglia, che fosse sicuramente un qualcosa di sociale e da questo punto di vista devo dire che non hai rivali. No, non avere rivali è una parola, ripeto, oggi mi state un pochettino... ma è così però essere punto di riferimento e presidio per il territorio per noi è fondamentale. Dare riferimento ai nostri genitori, ai nostri amici, perché poi alla fine rende un'area abbastanza contenuta e quindi ci conosciamo un po' tutti, però dare dei punti di riferimento alle famiglie, dare la possibilità a questi ragazzi, noi abbiamo la fortuna di poter ospitare anche ragazzi meno abbienti, fare integrazione, questa è la gioia che a me, la gioia più grande, vedere questi bambini che giocano. Attilio, puoi fare scendere lo striscione? Però il Presidente sa che insomma non sono parole di rito, effettivamente poi quando i risultati arrivano, quando la situazione che ha descritto il Presidente è un qualcosa di eccezionale, io do una mia lettura, provo a darla, la fortuna anche di poter lavorare, confrontarsi con dei tifosi allo stesso tempo esigenti, che hanno un amore talmente smisurato per la propria squadra è un qualcosa di eccezionale. Racconto l'ultimo episodio perché poi si sa, proviamo a fare anche TV verità. È chiaro che in una società poi, nonostante le smentite di rito, il Presidente mi insegna che ci siano delle valutazioni. È chiaro che magari poi successivamente queste valutazioni vengono meno per dare un processo di continuità, aprendo anche brevemente la parentesi sul futuro. Il Cosenza non ha mai, e dico mai, messo in discussione la posizione di Piero Braglia da qui al futuro. Ma Piero Braglia, essendo un tecnico che sta facendo talmente bene, è chiaro che attira le attenzioni di diverse società, una su tutti il Bari che tra l'altro costruirà una squadra imponente per la prossima stagione. Piacciono molto 3 calciatori del Cosenza, uno di proprietà, Pietro Perin, estremo difensore, autore di una seconda parte di campionato straordinario, altri 2 di proprietà del Napoli, Gennaro Tutino e ovviamente Luca Palmiero. Il Bari farà un tentativo per strappare questi calciatori alla concorrenza, anche se in questo momento è molto complicato. Ritornando sul capitolo tecnico, c'era solamente da formalizzare
un accordo, una stretta di mano che già c'era stata, ma il Cosenza, anche qualora avesse dovuto rinunciare a Piero Braia, aveva pensato, secondo quanto ci risulta, a Ivan Juric. Questo però non vuol dire mettere da parte l'importanza di Piero Braia, ma soprattutto prevenire magari qualcosa che poteva accadere ma non accadrà. Bene, ci fermiamo per il primo blocco pubblicitario. Paola, però non cambiate canale, perché con Paola, col primo piano di Paola Palmieri, non credo che sia il caso di cambiare canale. Ritorniamo tra brevissimo. Paola? Pubblicità. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Rieccoci nuovamente a tempi supplementari. Faccio fare un po' gli straordinari a Enzo Leonetti in regia, che ci guida sapientemente. Non so se riusciamo ad avere le dichiarazioni del post gara, Attilio, appunto di ieri, con i protagonisti dal San Vito Marulla, la contentezza ovviamente di un risultato raggiunto. Enzo, se li abbiamo, se no proseguiamo. Bene. Li prepariamo, li avremo dopo i contenuti proprio dalla pancia dell'obiettivo raggiunto. Una postilla breve proprio sul futuro del Cosenza. L'asse con il Napoli è talmente saldo che il Cosenza in questo momento è in pole position per assicurarsi il prestito di uno dei talenti più fiorenti del calcio italiano, il classe 2000 Gaetano, che nella scorsa sessione invernale di calciomercato aveva attirato le attenzioni di Inter, Paris Saint-Germain e Manchester United. Il Cosenza si è messo in fila, in questo momento guida la carovana delle pretendenti. L'avrebbe già chiesto, il Napoli avrebbe aperto ad una possibilità di prestito per Gaetano a Cosenza. Mister, prima lei parlava di Palmiero, di un giocatore sicuramente fondamentale nel gioco di Braia, e per la sua capacità di saper verticalizzare improvvisamente, ma anche di saper far girare la squadra in maniera sapiente, ma il ruolo fisico, il ruolo atletico ha recitato un lavoro, una nota fondamentale, no? In quello che poi è stato il Cosenza nella seconda parte di campionato. Lei da preparatore atletico, da buon preparatore atletico, può dire la sua. Partiamo dal concetto che la mezzala è quello che fa più chilometri, no? Da 10 a 12 chilometri è quello che fa, è quello che poi tocca il pallone. 12 km riesce a farli Milinkovic-Savic. Ma lo fanno anche in queste categorie, infatti sono da 10 a 12, è quello che poi la mezzala che tocca più pallone rispetto agli altri, no? Parliamo di minuti, un minuto e poco, quindi loro hanno più capacità. È quello che veramente è il tipico giocatore quando si dice che ha cucito i reparti, ma era soprattutto nella fase di impostazione, ma anche sulle seconde palle. È stato sempre bravo Palmiero a prendere le seconde palle, a impostare, a far uscire la squadra in un certo modo e quindi anche nel temporizzare soprattutto le azioni dal tocco di palla di Palmiero in attacco era brevissimo. Però so che lei ha avuto sempre ottime parole per il preparatore atletico del Cosenza Vincente, insomma, lei amico del papà, però ha sempre speso ottime parole, ha lavorato bene Vincente, no? Penso di sì, perché i risultati stanno venendo, no? Io sono amico di Pino, il papà, io ho fatto il corso nel 92, lui ha fatto il 94-95, quindi ero un punto di riferimento per il papà, adesso sono stato anche per il figlio, qualche volta ci confrontiamo come con altri colleghi, avendo doppio ruolo io, e quindi è un ragazzo per bene, un ragazzo che è nostro, è di Cosenza, e quindi è una ricchezza che abbiamo e dobbiamo valorizzare queste ricchezze, perché sinceramente le altre generazioni l'hanno distrutte, no? L'hanno distrutte. E di conseguenza vedo che c'è questa, già le parole del Presidente sono così di alto livello di sensibilità e veramente di uno sportivo, è un Presidente non solo del Rente ma un Presidente dello sport, è quello che ha detto, no? Non c'è rivalità, noi dobbiamo costruire, progettare, perché il forte delle squadre del nord, io lo dico sempre ai corsi che vado a sostenere, un grande è stato Vatta negli anni 70 diceva una cosa, Presidente, cioè la ricchezza degli atleti dal punto di vista fisiologico sono quelle del sud, specialmente della Calabria, e lui a Torino ne aveva tante, perché noi siamo
abbiamo la ricchezza, abbiamo tante razze, abbiamo tante tipologie, però purtroppo molte volte il lavoro non fatto a certi livelli e il fatto di avere questo campanilismo che porta soltanto a niente. E sto vedendo che finalmente in regione, nel provvisorio sulla Crotone, la Regina, stiamo avendo almeno il senso di appartenenza e bisogna valorizzare il coso. Il Rende in primis, perché il Rende ha valorizzato Trocine. Io mi ricordo, forse il Presidente non si ricorda, eravamo a vedere una partita Rende-Vibonese, vinceva il Rende, il Presidente dice io mando via, prendo un giovane e poi scelse Trocine, ha fatto una scelta ottima, così modesto, quindi dobbiamo trovare in seno a quello che sono le nostre ricchezze di sapere gente del Sud. Gente del Sud. Attilio, a proposito di gente del Sud e a proposito di ricerca, il Cosenza evidentemente adesso lavorerà con il suo direttore sportivo, con il presidente Guarascio, nel progettare la nuova stagione in un finale insomma, che vedrà appunto di scena il Cosenza a Salerno, in una partita sentitissima dalla piazza ovviamente, ma che ha davvero poco valore in termini di risultato. Però c'è da lavorare in termini di programmazione, insomma i vari Tutino, Palmiero, Dermacu, insomma andiamo a capire le situazioni soprattutto di questi tre che sono diciamo i perni fondamentali dello scacchiere di Braglia. Sì, parto da Kastrot Dermacu, ricordiamo che è in scadenza di contratto con il Cosenza si è già mosso per cercare di rinnovare il contratto, ma in questo momento è salita perché intorno a Kastrot Dermacu si sta scatenando una vera e propria asta di mercato. Su Kastrot Dermacu c'è il Bologna e piace moltissimo a Mauro Meluso in vista di una sempre più imminente, nonostante l'ultimo risultato negativo contro il Padova, promozione alquanto meritata per il Lecce. Per Gennaro Tutino e Luca Palmiero, per Luca Palmiero il Cosenza vanta un diritto di riscatto intorno a 2 milioni di euro. Il Cosenza non si arrenderà, proverà a strappare anche uno sconto dal Napoli, ma l'asse con il Napoli è talmente saldo, abbiamo raccontato della, non diciamo prelazione, ma poco ci manca per Gaetano, mentre su Tutino ci sono Sassuolo e Udinese in Serie A. Chiudo brevemente sul capitolo Bari. Il Bari, ripeto ancora una volta quanto detto in precedenza, costruirà un'armata per la prossima stagione in Serie C. Piace di Gaudio per l'esterno, l'obiettivo per l'attacco è di Carmine, per la porta il primo nome è Perina, e farà un tentativo, non so quanto effettivamente possa andare a buon fine, sia per Gennaro Tutino che per Luca Palmiero. Ovviamente conosciamo il presidente del Bari, che è lo stesso del Napoli, e i rapporti verranno spianati da questo asset che porterà certamente dei calciatori di proprietà del Napoli in prestito a Bari. Al di là dei nomi, Presidente Coscarella, sarebbe insomma interessante capire poi la strategia e soprattutto gli obiettivi che si pone il Cosenza per la prossima stagione, no? Al di là di quello che, di quello che potrà dare il mercato, è importante capire se davvero il Cosenza vorrà alzare l'asticella delle proprie ambizioni nella prossima stagione. Ma io penso che il pubblico abbia già dato la sua risposta, quindi è ovvio che si deve alzare l'asticella, perché lo si deve a questo grande pubblico, a quello che dicevo prima. C'è gente che veramente ha ripreso a sognare come negli anni 90, allora non si può prescindere da ciò, alzare l'asticella e provare a fare qualcosa di più importante, perché la piazza è pronta. L'asticella verrà alzata, giusto per concludere il discorso, e da questo dipendeva la formalità del rinnovo o meno di Piero Braglia. C'è stato già un primo summit di mercato tra Stefano Trinchera, Piero Braglia e il presidente, dove la proprietà ha confermato sia a Piero Braglia che a Stefano Trinchera di voler alzare l'asticella, anche se con il senno del poi ovviamente parlare è sempre più semplice. Con qualche punto in più anche quest'anno il Cosenza ci poteva essere nei playoff. Però come dice Piero Braglia, queste sono solo cazzate, perché insomma i playoff press sarebbero stati davvero difficili da raggiungere, proprio per quello che diceva Braglia in conferenza stampa, no? La testa era lì nell'obiettivo e nelle gambe dei giocatori. Una volta raggiunto quell'obiettivo lui da persona di grandissima esperienza ha tenuto l'asticella sempre molto, molto limitata al raggiungimento della salvezza. Però se noi andiamo a vedere siamo a 2 o 3 punti dai playoff. Ecco. E i playoff della Serie B non sono i playoff della Serie C. E lì però con questo pubblico stiamo parlando di 3 punti.
quindi poi alla fine... Con una giornata però che ti vedeva riposare all'ultimo. I due fattori probabilmente sono stati, per qualche punto perso per strada, indubbiamente il rammarico per la gara non giocata con l'Hellas Verona resta e rimane, la mancanza probabilmente di uno stoccatore lì davanti per far sì che qualche concretizzazione in fase offensiva potesse avere maggior fortuna, e anche la partita contro il Benevento rappresenta qualche ingenuità di troppo sui calci piazzati, forse i punti sono stati persi lì e qualche rammarico sicuramente ci sarà, secondo me. Il telefono del Press incomincia a squillare, evidentemente Press, il mercato anche a Rende sta per iniziare. Mister, chiudiamo per il momento il capitolo legato al Cosenza, sappiamo invece quello del Crotone che è riuscito finalmente a inanellare dei risultati utili consecutivi che l'hanno portata per fortuna fuori da una zona caldissima e che poteva davvero vedere finire una stagione in maniera veramente pericolosa. Invece così non è stato. A suo giudizio è stata la grande esperienza della società a saper gestire un momento di grande difficoltà, cercando di salvare il salvabile ad un certo punto? Io posso fare soltanto così un'analisi tecnica, tattica, perché con te ne abbiamo parlato, da quando c'era Nicola, abbiamo visto in ritiro la squadra del Crotone in Serie A e abbiamo detto che avrebbe avuto difficoltà nonostante i giocatori, perché erano tutta gente che veniva da una categoria inferiore, quindi bisogna acquisire il passo cosiddetto volgarmente, il ritmo, bisogna stabilire tante situazioni che ti portano ad essere la squadra di Serie A. E così quando si scende, il Crotone ha pagato, come ripeto, ha pagato il fatto di essere sceso e tanti giocatori erano di Serie A, quindi l'ambientamento a quello che è una nuova categoria, nonostante è inferiore, porta a degli scompensi. Qualche cosa anche a livello societario ci sarà stato, e quindi una volta che si è assestato il discorso sia tecnico-tattico, sul fatto del cambio, io sono contro i cambi, perché spesso l'allenatore deve trovare tante motivazioni per avere coesione, per avere certi ritmi, ma poi non abbiamo dei numeri, Presidente. Nei campionati ci sono dei numeri, lo ripetiamo spesso noi in trasmissione, la Serie A offre dei numeri a livello di azioni, di chiusure, di azione in una partita, offre dei numeri che vanno analizzati perché i numeri sono importanti per quello che è una categoria. Cioè, il Crotone i primi tempi chiudeva le partite con azioni molto basse, 148, 146, non è così, si va da 150 a 166 azioni in una partita che si chiudono in 24, 25, 26 secondi rispetto ai campionati. Non è la Serie A, se noi prendiamo ieri sera il Barcellona, se qualcuno ha temporizzato la chiusura era in 15-14 secondi, perché là è tutto un altro tipo di discorso. Ma all'azione vuol dire che c'è un gruppo, c'è un reparto che lavora in un certo modo, ci sono dei tempi da rispettare e quindi le categorie poi ti danno i numeri, i risultati ti danno i numeri e quindi va fatta la lettura. Purtroppo il calcio spesso anche in Serie B, in Serie C è molto empirico, soprattutto da parte dei dirigenti perché vogliono, gli allenatori spesso purtroppo sono obsoleti rispetto a quelle che sono le nuove metodologie, perché ci sono dei rapporti che vanno visti. Cioè, con Paolo dicevamo sempre che hanno dietro una squadra, sul suggerimento così di qualcuno, è riuscita a recuperare alcuni parametri che erano molto meno, perché c'erano delle situazioni fisiologiche non controllate da parte dell'allenatore e dello staff che hanno portato a un declino. Quindi non è a caso, ritornando indietro, il 93-94 io parlavo con Capello che era del Milan, diceva è lo stesso, stiamo facendo lo stesso lavoro, dici, che abbiamo fatto l'anno scorso, i test sono quelli, perché facevano dei test, però erano dei test di carico esterno, non si calcolava il carico interno, c'erano per esempio dei cataboliti dettati da alcuni tipi di lavoro che portavano a saltare mezzo centimetro in meno e non facevi il gol, o non arrivavi a un centimetro e mettere il piede e prendevi il gol. Quindi sono i particolari poi che fanno la categoria e fanno la qualità. La scienza applicata al calcio. Press, però è evidente che l'esperienza della società in questa stagione ha recitato secondo me un ruolo fondamentale, perché 9 volte su 10 si rischia la retrocessione quando una stagione inizia in quel modo e continua ancora peggio. Io ho sofferto molto perché sono molto legato a Gianni Brenna, al Crotone, abbiamo un rapporto di grandissima
sintonia e vedevo delle situazioni veramente paradossali, assurde. Allora sono quelle stagioni che partono male e finiscono peggio, però anche lì si è dimostrato in modo inequivocabile che quando c'è una società forte, sana e di grande esperienza, poi alla fine quelli sono i risultati, con fatica perché è stata una stagione da dimenticare, però un grandissimo applauso a loro perché hanno dimostrato di tenere salda la barra della barca e andare in porto. Facciamo un passo indietro, cara Paola, andiamo negli spogliatoi del San Vito Marulla per ascoltare i protagonisti del dopo pareggio che sa di salvezza. Sono io che devo ringraziare le persone che sono venute anche oggi e che ci hanno sempre seguito tutto l'anno e anche negli anni passati. Non c'è altro da dire, sono stati un supporto notevole per questa squadra, perché giocare in un campo così pieno di gente dà stimoli e dà spettacolo. Perciò bisogna ringraziare tutti, tifosi, giocatori, presidente, direttore. Questa è un'altra vittoria di tutti, non è di uno perché dicano il nome e di un altro no, questa è la vittoria di tutti, compreso voi che ci avete sempre aiutato anche nei momenti difficili. Perciò un grazie a tutti e andiamo avanti. Questo era Piero Braia. Attilio, dobbiamo dire a Pasquale Capri di studiarlo perché secondo me gli riesce bene l'imitazione di Mister Braia. Al di là degli scherzi, insomma, abbiamo sentito la schiettezza come al solito del tecnico toscano che ha davvero compiuto l'ennesimo miracolo. Ma l'indizio importante ha detto grazie a tutti, andiamo avanti. Quindi secondo me anche il peso delle parole che dà Piero Braia era è intrinseco. importante. Ieri eri a Lezio Scida, Attilio, dicevamo Crotone che ha fatto il Crotone nella solita partita contro il Benevento. Non è mai una partita banale quella contro le Streghe, a Crotone insomma è una partita che rievoca sicuramente grandi momenti, che ha visto sempre il Benevento soccombere e fortunatamente lo è stato così anche ieri. Le due tifoserie, non tanto a margine, si sono beccate ripetutamente, ma la rivalità e il sano sfottò con quest'uomo qui che come sempre ha fatto la differenza. Implacabile, cita la nostra grafica, il Crotone archivia quasi la pratica salvezza, il Benevento, come dicevi giustamente tu, KO. Il Benevento che non mi è piaciuto sinceramente nemmeno nel primo tempo, quando ha avuto l'occasione di passare in vantaggio, una formazione senza una spina dorsale, nonostante la qualità a disposizione di Cristian Bucchi sia assolutamente notevole, con Viola, con lo stesso Coda, con Armenteros, con Ricci, l'ex di turno ieri ad aggirare a sostenere le due punte, ma il paradosso è che il Crotone si è espresso meglio in 10 uomini con l'espulsione di Benali che in 11, un'espulsione che avrebbe dovuto sulla carta favorire il Benevento ma che in realtà ha reso maggiore compattezza al Crotone, che grazie al gol di Simi ha portato a casa 3 punti pesantissimi. Ma ripeto, continuando di questo passo, il Benevento credo non abbia molte chance di andare in Serie A, ha le qualità ma deve assolutamente cambiare registro se vuole aspirare ad un salto di categoria. Presidente, però i playoff poi sono tutt'altro campionato, in B magari più corti, però si azzera un po' tutto, tra l'altro insomma pare ormai scontato, diciamo, il secondo posto del Lecce dopo il pareggio interno del Palermo e le varie difficoltà anche di natura decisionale da parte dei giudici sportivi che dovranno poi analizzare il deferimento. Sarà un playoff interessante, perché interessante sono le formazioni che parteciperanno, la freschezza di formazioni che arrivano anche con un po' di spensieratezza. Assolutamente, di grandissima qualità. L'altro giorno facevo una riflessione guardando la classifica, forse qualcuno già da qualche domenica è proiettato a preparare i playoff in un determinato modo. Ci sono squadre che erano abbondantemente dentro, che stanno cercando di rifiatare e quindi fanno giocare le seconde linee. E questo è un rischio che ogni allenatore prende per cercare poi di arrivare al meglio ai playoff, che saranno sicuramente molto più corti e molto più avvincenti. E qualcuno sta pagando, Paolo, assolutamente questo fattore. C'è una Cremonese che viaggia come un treno, l'importanza di Massimo Rastelli in panchina si sta assistendo, anche ieri una gara che sembrava
assolutamente persa contro il Carpi, che ha pregustato l'impresa di potersi giocare la salvezza nelle ultime 2 gare, poi con le mosse, con l'ingresso di Piccolo su tutti è riuscito a portare a casa 3 punti che in questo momento condannano sia Cittadella che Cremonese. Complimenti al Brescia di Eugenio Corini, che è arrivato in corsa appunto prendendo le rondinelle e l'ha condotta in Serie A, il ritorno in Serie A dopo 8 anni di assenza. Il Brescia, insomma, dei vari Donnarumma, dei vari, insomma, Tonali, insomma, Torregrossa, tutta gente di grandissima qualità e che, insomma, attira anche le attenzioni del mercato. Però a proposito di Eugenio Corini, so essere amico intimo del mister Elio Ferrante, Paola Palmieri ha una domanda appunto per il mister Ferrante. Sì, allora, lei è molto apprezzato nell'ambito del calcio ad alti livelli, diciamo da Montella a Corini, da Sassi a Bartelli. Quale di questi l'ha impressionata di più dal punto di vista umano e professionale? Beh, dal punto di vista umano sono 4 professionisti di altissimo livello, a livello mondiale, soprattutto Bartelli, Sassi, Pindus, che ne parlavamo, no? Real Madrid, Chelsea, quindi gente che naviga in certe acque diciamo di bravura, no? Sono bravi. Per quanto riguarda gli allenatori, Montella e Corine, io li conosco benissimo, sono 2 persone molto umane, con una cultura diversa, uno è napoletano, un altro è bergamasco, quindi hanno una cultura diciamo già sua. Io dico sempre che c'è un DNA di paese, di città, di regione, quindi ognuno di noi poi ha un linguaggio diverso, un modo di pensare, ma a livello diciamo umanitario e di professionismo sono tutti due bravissimi, no? Corini è uno che è stato sfortunato purtroppo, perché è arrivato qui a Crotone, ha avuto il problema a Crotone e quando abbiamo fatto il corso era uno dei migliori, si distingueva come Montella, come Leonardo stesso, no? Pindus, Sassi e Bartelli hanno fatto la storia del calcio mondiale che nessuno sa, perché noi abbiamo cioè l'Inghilterra ha importato Pindus gli anni 96, quindi abbiamo fatto la cultura della preparazione, perché c'è stato un momento di transizione anche in Italia fra i preparatori che ne sapevano tanto e dicevano alcune cose e gli allenatori che li vedevano come rivali, no? Poi finalmente dopo tanti anni si è fuso questo tipo di discorso, dove che qualcuno ogni tanto lo dice, ma non tutti, il calcio non è tecnica, tattica, preparazione fisica, ma è l'esercitazione che fa tutto, è tutto l'insieme che va quantizzato, lavorato, e quindi non si possono fare 300 skip e poi andare a fare lavoro di forza vasca esplosiva con colpo di testa. Però mi deve fare un nome, mister. Un nome, allora un nome. Leonardo? Leonardo, come nuova generazione, io lo ritengo una persona colta, perché a mezzanotte l'una veniva a casa mia, alla mia stanza, bussava, dice: mister, che cos'è la ghiandola pineale? Tu che abbiamo parlato, no? E quindi voleva sapere anche gli spiccioli, quindi una persona di cultura. Pindus, io lo chiamo topo di biblioteca, perché è uno che ha sempre studiato programmi e via dicendo, software. Stiamo parlando di gente che ha fatto vincere il Real Madrid la Coppa dei Campioni, ahimè, contro la Juventus lo scorso anno. Quando ha perso la Juventus con l'AS abbiamo fatto quasi mezz'ora, un'ora con Bartelli e con Paolo, perché col Chelsea abbiamo parlato perché i settori giovanili, perché l'Italia si trova in alcune situazioni, perché se non cambiano, noi esportiamo la cultura della metodologia e gli altri li importano. C'è Mourinho, nessuno lo sa, veniva a Querciano da noi e veniva ad apprendere tante cose, poi è arrivato il più bravo del mondo, ma il più bravo siamo noi in Italia, è l'applicazione, sono i presidenti e i dirigenti che spesso attribuiscono ruoli che non devono dare per questioni di altro genere, politiche, di politica, di nonnismo nel calcio che c'è ancora, perché spesso se prendi c'è Ferrante e c'è Montella, dici io prendo Montella. Prendi il nome, ovviamente. No. Mister, una curiosità, scusami Paolo. Leonardo, sì, lei che lo ha conosciuto bene, lo conosce bene, prova a fare l'avvocato del diavolo, mai come in questo caso, è più dirigente o allenatore? È un uomo di sport, è un uomo che sa 6 lingue, conosce col mondo della globalizzazione e soprattutto anche nelle squadre, anche se le cito, dove c'è gente che viene da altre nazioni, hanno altre caratteristiche, lui conosce tutti e tutto, è allenatore, è direttore sportivo, è uomo di sport, è uomo a livello mondiale e conosce lo sport, conosce il calcio a menadito. Poi spesso noi attribuiamo, perché come allenatore l'hanno dovuto condannare in un momento storico che il Milan aveva dei problemi
e quindi lui l'insuccesso non lo vuole, perché poi quando incomincia a parlare in un modo negativo, il presidente Coscarelli è un'icona in questo momento, può darsi che fra 2 anni in Serie A, gli auguro questo, ha un problema che si abbassa tutto di colpo, non è così, quindi lui non ha voluto perdere la stima che c'è a livello mondiale e ha scelto un altro ruolo dove sono dei top. Intanto Presidente facciamo i complimenti a Paola perché ha innescato con eleganza un dibattito davvero importante, no? È adeguata alla trasmissione, complimenti per la scelta. Grazie. Sono delle novità importanti. Parlavamo insomma di calcio ad alti livelli, c'è un tuo obiettivo ben preciso, al di là del fatto che il Rende sia una piccola società, però il Chievo, insomma altre realtà dimostrano come si possa raggiungere l'obiettivo nonostante le difficoltà oggettive. Ti faccio un po' riflettere e ti do del tempo per rispondere. Noi ci fermiamo per l'ultimo blocco pubblicitario. Paola. Pubblicità. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Bene, abbiamo dato il tempo al Presidente di analizzare un po', anche se lui ha in mente qualcosa di presso. Allora, dicevamo, insomma, nonostante la realtà piccola, nonostante i numeri non siano dalla vostra parte, per numeri ovviamente mi riferisco al pubblico magari delle grandi occasioni, ci sono però le condizioni per poter raggiungere obiettivi importanti. Ma noi abbiamo in cantiere già delle iniziative importanti che vanno nella direzione di far crescere il marchio, il brand e soprattutto ragionare in modo molto più ad ampio respiro come area urbana. Ci sono delle novità importanti che verranno fuori a brevissimo, magari poi ne riparleremo nell'arco dei prossimi giorni. Noi abbiamo una fortuna, quella di avere nel nostro territorio l'Università della Calabria. L'Università della Calabria, come diceva il Presidente Ghirelli, al quale ho portato un po' tutti i progetti che abbiamo già stilato e firmato, progetti che vanno dalla crescita del ragazzo dalla scuola calcio fino alla prima squadra, al fatto di parlare di internazionalizzazione. Noi abbiamo già 7-8 paesi con i quali collaboriamo e quindi diamo la possibilità loro di venire e iniziare a fare un'esperienza calcistica, quindi abbiamo dei ragazzi del Ganda, cioè, ci stiamo muovendo anche noi in questa direzione per essere un punto di riferimento, avendo la fortuna di stare nel professionismo. Però io penso che la nostra crescita non possa prescindere dal passaggio con l'università e quindi di questo grandissimo volano, di questo ente che ha 30.000 studenti. E quindi il mio sogno sarebbe come l'UNAM, no? Che è l'Università della Città del Messico, quindi ha una squadra universitaria. Questo per noi sarebbe un motivo di grandissimo orgoglio, perché non ho la fortuna di avere questa grandissima passione, questo grandissimo trasporto, questo grandissimo calore che c'è nella città di Cosenza, che ti dà uno stimolo importantissimo. Mister, queste sono parole davvero importanti, perché riuscire, più o meno abbiamo capito di cosa si tratta e di quale sarà insomma questo tipo di progetto, però ripartire dalla cultura e attraverso la cultura cercare di creare le basi per una crescita del club, credo che sia un passaggio davvero topico, importante e identificativo, no? Il club dell'università. Oggi abbiamo un esempio, con te l'abbiamo vissuto con i ragazzi del liceo sportivo di Cetraro, siamo andati a Frosinone e quindi il Frosinone lavora con Cassino, no? Quindi, perché poi ci sono le attinenze, perché ci sono degli sbocchi universitari che si legano al calcio, no? Come fisioterapista, management sportivo e quant'altro. E a 360 gradi. Questi collegamenti sono importanti. Ma dovremmo partire dall'università e secondo me dovremmo specializzare. 4 anni fa abbiamo fatto una riunione a Napoli con tutte le città professionistiche migliori d'Europa. Dov'è che 4 anni fa o 5 anni fa è stato? Il Belgio era quello in esclusiva
che aveva un lavoro di protocollo ad altissimo livello, perché la scuola e l'università formavano, attenzione Presidente, qui io sono molto critico, formavano soprattutto gli allenatori, che non sono allenatori ma sono istruttori, con tutti i saperi, dal concetto auxologico, da 6 a 12 anni come si allena, perché purtroppo nelle società nostre calabrese, cioè voi Presidente, tanto rispetto per tutti, cercate di mettere sempre allenatori, giustamente, che non sono istruttori o che sono propagandate o sono veicolate da altri fattori. Cioè, qua, la plusvalenza di una società come il Rende, che è da Serie A per comportamento, è quello di puntare su, avete un sacco di alunni miei, per esempio voi avete la Crocca, Biagio, che mi piace Biagio, adesso mi sfugge il cognome, è bravissimo, Stornaiolo, un sacco di ragazzi che potenzialmente sono forti, però debbono avere un tipo di lavoro mirato. Il 96 l'Inter, dove c'era il 92, l'Inter dove c'era Pasquale Bergo, mi portava Ferri, Bianchi, Fondolan, Caniato e tanti altri ragazzi del settore giovanile, dove si faceva un lavoro di 15 giorni specifico, di lavoro ben... e questo è andato in alto. Cioè le società nostre, calabrese, se vogliono andare in alto, come Rende, Vibonese, che io ho allenato, e quindi c'è Caffo che ne faceva una malattia perché non c'era dove fare settore giovanile, se non hanno un settore giovanile con gente qualificata, perché lì il fare l'allenatore di prima squadra lo può fare chiunque a certi livelli molte volte, perché c'è un supporto, ma nei settori giovanili ci vuole gente che abbia competenze. Però mister, il Rende pare essere sulla strada giusta, sì, perché per esempio a differenza del Cosenza il Rende in termini di settori giovanili, se non sbaglio mi corregga Presidente, ha la categoria Pulcini e la categoria esordienti. Noi partiamo Cosenza non c'è. Noi partiamo dai primi calci e abbiamo poi abbiamo introdotto quest'anno, che io sono innamorato di questa cosa. Abbiamo introdotto le ragazzine, le bambine della scuola calcio che faranno l'anno prossimo il campionato nazionale, ed è un'altra grande gioia, un'altra grande emozione. Il discorso è sempre lo stesso, purtroppo chi vuole fare scuola calcio e settore giovanile in un determinato modo deve essere purtroppo molto rigido in determinati aspetti. Faccio un riferimento, io ho avuto poco prima di Pasqua la visita di una mamma e di un papà, no, sperando volessero parlare di cose importanti, volevano ringraziare per quello che si era fatto, per la crescita del bambino, però dobbiamo segnalare una cosa. Ho detto, che cosa signora? Che avete attribuito ad un torneo 3 gol in meno a mio figlio, quindi alla fine del... Allora se noi genitori non iniziamo a dare un'impostazione che prima viene lo stare in un gruppo e farlo crescere dal punto di vista umano, e poi se diventa calciatore siamo tutti molto contenti, non ne usciamo da questa cosa. Non andiamo da nessuna parte. Per questo ci vogliono gli istruttori. Gli istruttori devono avere linguaggio, le conoscenze auxologiche, le conoscenze biologiche e cronologiche. Spesso si lavora nel settore giovanile sul discorso cronologico e non biologico, spesso i ragazzi vengono messi in gruppi eterogenei e devono essere omogenei per quello che è la struttura, la mentalità, e quindi poi si cresce. Con Bartelli di questo si parlava, preparatore del Chelsea, no? Press, lei prima parlava di università, insomma di sinergia importante, però il suo club ha una storia ben precisa, soprattutto la storia recente. Paola è andata un po' a estrapolare qualcosa e ha una domanda da farle. Sì, Presidente. Allora, quanto è grande la sua diciamo, soddisfazione per il raggiungimento di questi obiettivi? Ma, io ho la Visto fortuna... che il club, Paola... sì, è del suo papà, vero? Sì, mio papà fu presidente nel 1980-82 insieme a mio zio e a tanti altri pazzi, perché noi ci definiamo pazzi, chi gestisce una società di calcio in questo momento ancora di più è pazzo, però sì, c'è un discorso di passione e di affetto che viene da lontano per il Rende. Io ho la fortuna di avere 2 bimbi di 11 e 7 anni, no? Che poi sono la vita di ognuno di noi, i figli, e con loro programmo tante cosette, sentendo anche le varie esigenze dei compagnucci con i quali fanno calcio.
E vedere nel loro viso, ripeto, questa felicità di andare a fare i tornei, di uscire da soli con il pullman, con il pulmino, iniziare a respirare l'aria del pullman della prima squadra, perché noi diamo poi... Ho voluto dare un'immagine proprio al club con dei pulmini personalizzati, con il pullman personalizzato, ecco, dare la possibilità ai ragazzi di avere un obiettivo finale, che poi può essere raggiunto o meno, ma in ogni caso con grandissima serenità e grandissima professionalità, perché i ragazzi devono stare pira bene in un gruppo. E questo, diciamo, proprio essere contenti di questo, di poter dare a tanti ragazzini la felicità di stare a fare cose molto più concrete che perdersi in mezzo alla strada. Casarende sicuramente è davvero un qualcosa di straordinario sotto questo aspetto. Attilio, però andiamo un po' nel calcio giocato, no? Anche in Serie C, perché si è recuperato finalmente l'ultima partita che la Viterbese ha appunto giocato ieri al Ceravolo, mandando addirittura la Beretti, e questo è un segnale davvero negativo, no? Negativo perché insomma si rischia di falsare soprattutto la terza posizione, perché oggi il Catanzaro sarebbe terza, se la Viterbese, come si pensa, manderà anche a Pagani la formazione Beretti, a questo punto la terza posizione per il Catanzaro sarebbe una scelta, no? Ci sono delle follie nel mondo del calcio, questa è purtroppo solamente l'ultima, come mandar via un allenatore a una giornata dalla fine, poi contattarne altri 2, 3, 4 per affidargli il progetto fino a fine stagione. Ma fino a fine stagione dove? Consentitemi il termine, se resta una partita poi alla fine. È chiaro che è difficile entrare poi in delle vicissitudini che riguardano le gestioni societarie e il presidente Camilli, che poi alla fine paga gli stipendi a fine mese, a fine anno, però è una situazione grottesca. Il Catanzaro, l'importanza del terzo posto in ottica playoff può diventare fondamentale, però per il Catanzaro è stato un amichevole e questo non va bene. Assolutamente, tra l'altro reduce anche dalla sconfitta di Siracusa, c'è un ambiente un po' surriscaldato, no? La lamentela anche del direttore sportivo Lo Giudice, che insomma appunto lamenta un ambiente un po' ostile, freddo nei confronti di una squadra che comunque è terza in classifica, ma questo è il dazio da pagare, a mio giudizio, per un campionato che fino a un certo punto, insomma fino a Castellammare di Stabia per intenderci, poteva vedere le Aquile protagoniste per la prima posizione, sprecata soprattutto quell'opportunità con il calcio di rigore, è venuto un po' meno l'entusiasmo del pubblico e di conseguenza anche un po' l'attenzione della squadra. A proposito di Camilli, mister, Press, me lo racconti l'aneddoto di tuo figlio sul presidente Camilli? Eravamo tutti quanti seduti lì in tribuna, c'avevo i bambini che mi seguono sempre, che sono molto, in questo sono continui, e quindi all'ennesima sfuriata del presidente Camilli, con parole molto colorite, si è girato il piccolino, il secondo Gabriele, ha detto: papà, non è che mi diventi come il presidente Camilli, e quindi siamo messi tutti quanti a ridere. Però in effetti ci vorrebbe un po' di, veramente un minimo di serenità, perché se no non diventa più una passione, diventa uno stillicidio. È veramente assurdo quello che è successo e quello che si fa. Magari una pausa di riflessione non farebbe male, secondo me, al presidente Camilli. Assolutamente, soprattutto per schiarirsi un po' le idee. Press, quante possibilità ha il suo Rende di centrare anche quest'anno la griglia playoff? Ovviamente non dipende più da voi avete fatto il vostro vincendo una partita davvero importante, proprio in terra difficilissima, soprattutto in uno scontro quasi diretto. Avete vinto, siete oggi dentro la griglia dei playoff, molto dipende dal risultato di Bisceglie. Noi potremmo essere penalizzati e non poco da questo atteggiamento che sta avendo la Viterbese, perché se la Viterbese dovesse mandare ancora la Beretti a Pagani, rischia di uscire fuori dalla griglia playoff. No, significa che non ha più interesse la partita Bisceglie-Cavese, perché noi siamo purtroppo legati al risultato della Cavese a Bisceglie, perché se non dovesse fare il risultato noi saremmo dentro nei playoff al 10° posto. Ma lo potreste anche essere come 11ª nella misura in cui la Viterbese rimane in griglia playoff e vincesse la Coppa Italia. Assolutamente. Lì non manderà in campo la Beretti, però sicuro. Ma poi oltretutto, veramente qua, secondo me qualcuno lo consiglia male o magari non è
perché comunque rimani con 3 punti, con una vittoria, tu comunque sei dentro matematicamente nei playoff, quindi hai un doppio rischio di andarci e di perdere la Coppa Italia, quindi veramente secondo me un anno di riflessione per il Presidente non sarebbe male, perché veramente un suicidio... non c'è una spiegazione logica a una situazione Ma lo del posso genere. capire a Catanzaro, la trasferta subito dopo la partita di Rende, c'era da fare tante ore di pullman e quant'altro, ma sinceramente con 3 punti tu sei dentro, è da folli, però ognuno poi fa quello che vuole. Assolutamente. Prima elogiavamo un po' l'operato del Rende, Presidente, e soprattutto mi viene facile sottolineare un aspetto, no? Come qualcuno dicesse ma Aua è in panchina, Aua perché non sta giocando, evidentemente la scelta era mirata. E quando Aua è stato in condizione di poter scendere in campo forse con la tranquillità giusta, forse con le motivazioni giuste, abbiamo visto un Aua davvero strepitoso. Sì, ma era quello che dicevo già in passato, perché purtroppo il periodo drammatico per le scuole di calcio è la finestra di mercato, dove i procuratori iniziano a dare i numeri, fanno dei numeri incredibili con i ragazzi, li raccontano delle cose abnormi, e quindi questi ragazzi sono un po' frastornati e non danno tutto quello che hanno da dare e che li ha portati a mettersi in mostra. Teo è un ragazzo che senza nessun tipo di smentita, o la serenità di non essere smentito, è un ragazzo che con l'affetto che ha trovato a Rende, perché il ragazzo ha girato Castellammare, è andato a Milano, è ritornato alla Spezia, l'affetto che ha trovato a Rende l'ha messo in condizione di potersi esprimere al meglio e di dire: qui ho trovato una vera famiglia. Quindi quando si parlava del fatto di avere un tutt'uno in una società è proprio questo, quello di sentirsi sereno, stare tranquillo e secondo me pensare solamente al tappeto verde e a nient'altro. Assolutamente. Mister Ferrante, è un lavoro anche quello di Modesto, no? Che ha lavorato con una intensità straordinaria, un'intensità che nella prima parte del campionato è stata davvero devastante. Dobbiamo essere onesti, non è mai andato sotto il piano del gioco, scusate il gioco di parole, evidentemente però forse un po' appagato dal punto di vista fisico, ma è fisiologico che durante il corso di una stagione ci sia un calo, soprattutto se lavori a 1000 come hai fatto fino adesso. Beh, io direi che il Rende si sta ripetendo. Qui altra giocata, mister di Aua, che imbecca in maniera perfetta. Ma per me direi al Cosenza di non andare oltre, di andare già a pensare, se è possibile, non so adesso di chi ce l'ha, di chi è Aua, di mettere l'occhio su questo giocatore, perché è formidabile, è di categoria per quant'altro. Io direi che il Rende, a parte il lavoro ottimo di Trocine e di Modesto, che in continuazione c'è veramente la coesione del gruppo, perché nel mondo del calcio c'è la coesione e c'è il singolo, che spesso una squadra forte non riesce a avere risultati perché si gioca sempre sul singolo, sul campione, mentre il Rende è proprio la tipica squadra e società che lavora sulla coesione del gruppo, e infatti l'espressione poi anche nel campo è quella. E sinceramente io direi che il Rende è una squadra da imitare proprio per quello che sono le condizioni societarie, perché sono modesti, sono competenti, lavorano bene, anche i settori giovanili sono ottimi, diciamo, assolutamente. Dopo chiederemo al Presidente anche un po' la situazione di Aua, entreremo anche un po', cercheremo di cavare qualche notizia di mercato a Tirio, però andiamo per ordine e proseguiamo l'analisi del campionato di Serie C, perché c'è una regina che per stessa missione del tecnico Roberto Cevoli è davvero una mina impazzita in questi playoff. Perché? Perché comunque Cevoli mania, la regina c'entra i playoff con il brivido, ma soprattutto con 2500 tifosi a Vibo Valentia impazziti di gioia. C'è una città che non aspetta altro che arrivi il 12 di maggio, gara prima dei playoff. Ci sarà davvero un granillo caldo. Domenica il Presidente Gallo inaugura lo store, il primo store nella storia della Regina Calcio. Ci sarà una Piazza Duomo
davvero incredibilmente piena. Ci sono un po' tutte quelle componenti per ritrovare una Reggina protagonista come d'altra parte la voleva il Presidente Gallo appena arrivò a Reggio Calabria. Evidentemente adesso però ha capito il Presidente che tutto e subito forse non si poteva, ha fatto un po' delle scelte giuste, il direttore generale Andrea Gianni si è insediato a Reggio subito con un grande impatto, con grandi idee, con grande capacità. Adesso però si tratta di trovare la coesione che Parecevoli abbia dato a questo gruppo. No, io penso che la coesione e l'unità di intenti già ci sia, e mi pare chiaro dall'approccio in campo che la Reggina ha dall'avvento di Cevoli. Non era facile poi arrivare ai playoff, in realtà nulla nel calcio è scontato, ma la Reggina ci è rientrata con ampio merito e di questo sicuramente va dato atto a Roberto Cevoli. Il lavoro di Roberto Cevoli non è passato inosservato. E apro anche qui una parentesi di mercato, testa ai playoff, testa a quel che sarà, ma le sirene di mercato anche dalla Serie C per Roberto Cevoli iniziano ad insistere, iniziano ad essere pressanti, il Padova in testa, ma c'è anche il Cesena su Roberto Cevoli, diamo questa notizia verificata da qualche minuto. È una Reggina che, come giustamente dicevi tu, alla quale non manca proprio nulla, la strada è senza dubbio quella giusta. Assolutamente. Presidente, sulla Reggina è una formazione che può recitare un ruolo, vuoi per il pubblico che sarà determinante in casa, anche se insomma, il percorso che vedrà Iamaranto sarà spesso in trasferta in questa prima fase, al di là della prima. Assolutamente sì, è una società che ha dimostrato che ha fame, più che la società la piazza, ha dimostrato di avere fame di calcio e anche qui, quando poi si fanno investimenti importanti, la piazza risponde. Mister, velocemente, Reggio è una piazza che insomma, merita davvero altri palcoscenici. Secondo me ha fatto anche la storia del calcio calabrese negli ultimi anni, la Serie A, come elementi come Pirlo e altri che hanno calcato quei campi, e poi la bravura della società. Velocemente, perché non ho concluso la domanda, nei playoff, quindi nella parte finale ci sono questi mesocicli che vanno considerati, quindi Rende ha lavorato molto ad alta intensità, ha avuto qualche piccolo calo e poi si è ripreso. Assolutamente. In chiusura, domanda secca, Presidente, Modesto sarà il prossimo allenatore ancora del Rende? Stiamo valutando tante cose, ci stiamo guardando intorno anche per altre situazioni, quindi ancora non è chiaro ancora l'aspetto. Aua invece sarà una plusvalenza importante per il Rende? Aua è una comproprietà, se dovessero riscattarlo sì, potrebbe essere un buon lavoro fatto dal Rende e da Franco Gagliardi che, ripeto, è un grandissimo talent scout. Ci ha dato anche qualche chiave di lettura importante il Presidente del finale. Attilio, siamo davvero in chiusura. Attilio, appuntamento ovviamente a giovedì prossimo per tappa di avvicinamento ai playoff in Serie C e poi capiremo insomma come si comporteranno Cosenza e Crotone nel prossimo turno. E al calciomercato soprattutto, non vediamo l'ora perché stiamo fremendo anche con la voglia di raccontare le manovre delle squadre calabresi. Grazie a te Paolo, grazie agli ospiti, benvenuta anche da parte mia Paola. A Paola, giovedì prossimo, Paolo e Paola. Paola, in chiusura ti chiedo insomma, secondo te un 4-3-3 può essere... No, scherzo, scherzi a parte. Grazie per la tua presenza, abbiamo un po' sciolto il ghiaccio, ci ritroveremo insomma nei prossimi appuntamenti con una Paola Palmieri ancora più sul pezzo dal punto di vista anche giornalistico. Certamente. Grazie a te Paola, grazie al Presidente del Rende Fabio Boscarella per le belle il parole grande lavoro che hai svolto e grazie per continuare a dare un riferimento importante alla Calabria. Grazie. Grazie al mister Elio Ferrante, decano degli allenatori calabresi. Grazie a voi e auguri al Presidente che possa andare nei playoff, auguri al Cosenza, alla Reggina che possa andare in Serie B, alla mia Vibonese che io l'ho allenato e sono legatissimo al Presidente Caff perché è il migliore Presidente che ho avuto per quello che è rapporto. Ottimo anche il risultato della Vibonese che dopo un anno di permanenza trova la permanenza in Serie C. Appuntamento a lunedì prossimo, sempre sul 10, Tele Europa Network in Calabria e Sicilia. Rimanete sintonizzati con noi, vi aspettiamo a giovedì prossimo.
se sbaglio a volte sono peggio di una iena. Se torno a casa quando fuori c'è la luna piena. Se questo inchiostro sulla pelle lo sopporti appena, ma di ogni mio gesto tu sei pienamente fiera. L'unica presente in ogni istante, pure se la strada da percorrere è distante. Sei la colonna portante, la donna importante, che mi capisce senza troppe domande. E grazie a te se sono quello che ora senti, il più sentito tra i miei argomenti. Davanti mai che ti lamenti e sopporti, nel letto piange sola che ti conforti. Ma sappi che siamo più forti se lottiamo insieme. Con il silenzio mai nulla si ottiene. Tu che di mamma compi ogni dovere, trasmetti tutto il tuo potere. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Anche se non sono stato una brava persona, non è che non andavo bene, non ci andavo a scuola, non ti ho mai dato la soddisfazione di un diploma, ma ho lavorato sodo dai 18 anni ancora. Mi do da fare, scrivo pure una canzone che dice proprio hey ma mi serva da lezione. Ma voglio regalarti almeno una soddisfazione, sperando in questo testo che ti doni un'emozione. Inchiostro sulla pelle per primo il tuo nome, senza la testa tuo figlio ormai non è. Delle parole, le rime un campione, la prof mi darebbe di certo ragione. Hey ma non ti sentire triste, resta sempre allegra, che riempi casa e rendi calda l'atmosfera. Chi rema contro questa sera guarda nera, invidia te una donna tutta intera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Tu che potresti andare via ma invece resti, per i tuoi figli anche alla vita ci rinunceresti. Tu mai calpesti chi ti è intorno ma rispetti pure questi che maldestri sembra facciano dispetti. Porto i tuoi occhi e il tuo carattere, quando non ho per niente voglia di dibattere, quando i pensieri stanno a galla come zattere, mi dai la forza adatta per combattere. Hey ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da